Qua, la destra del parco, la destra del parco, verso la fine, uscite fuori il mio paese, nel nostro paese, io ci voglio buonasera. E lo faccio anche se poco sarò giudicato, perché io ho sempre detto che il mio movimento non deve essere avvicinato a nessun partito, il mio simbolo è la piattaforma non deve mescolarsi con quello di nessun partito, sono tra io non posso scordare che sono stato in Italia, che quando Salvatore Borsellino non lo conosceva nessuno, quando ho deciso di cominciare a parlare, sono stato invitato che mi hanno indicato in ogni parte d'Italia per darmi quella voce, per l'informazione non mi dava, perché io dicevo non si sente secondo lei perché hanno tutta questa difficoltà a votarla? Hanno difficoltà perché dovrebbero votare uno che boccia le riforme che sta facendo la maggioranza, cioè il Presidente della Repubblica eletto, che sarà eletto. La prima cosa che deve fare, deve bocciare la riforma del Senato e la riforma della legge elettorale. Come fanno a votare uno che si è schierato contro queste due riforme? È impossibile. Quindi c'è una possibilità su 1 miliardo, ma nemmeno una, nessuna possibilità. Anche una caduta di coscienza. A me interessa solo avere un rapporto con la gente, con il Movimento 5 Stelle, con gli italiani. Io mi considero già presidente virtuale, continuerò le mie battaglie, non mi interessa essere eletto da questa maggioranza. Per quanto ci riguarda è sicuramente il primo candidato. Essere eletto da questa maggioranza. Quindi con quelle cose che ho detto adesso mi sono chiuso proprio ogni possibilità. Che ne pensa della legge elettorale? Ma quali sono i punti secondo lei più la questione dei capilista bloccati, che già quella è una cosa vergognosa, perché viola l'articolo della Costituzione che dice che il voto deve essere libero, uguale per personale. Poi ci sono le liste bloccate, mi pare che è rimasta questa cosa di liste bloccate, quindi non è una legge. Interverrà la Corte Costituzionale come per sì, ma interviene fra 4 anni, 5 anni, quando i guai già sono stati. Quindi secondo me bisogna trovare un modo per dare la possibilità all'opposizione di rivolgersi alla Corte Costituzionale subito per chiedere una verifica sulla costituzionalità della legge senza aspettare 10 anni come è successo per il Porcellum. Ma non c'è anche il rischio che Berlusconi sfilerà il PD da Renzi? Tutto può succedere in questo mondo politico, quindi non riesco a fare delle previsioni. Avvengono accordi scellerati, poi questa modifica della legge che con l'inserimento del 19 bis è un fatto proprio da criminale. Presidente, le volevo chiedere una cortesia. Allora, lui è il nostro candidato sindaco a Vigevano, che sta dove è vicino a Pavia, e volevo chiedere se potete fare una foto insieme. Questo no, la foto no. No. Perché vede? Presidente, guardi. Troppe foto, la scoloriamo ormai. Il già candidato sindaco è lui. Grazie mille. Dai, così ci facciamo un po' di pubblicità anche noi. Eh no, serve. È dura, è già dura così. Grazie mille. E poi speriamo di vincere. Non lo so, stava dietro alle transiti. Grazie mille davvero, buonasera. 44.